Yeah! Buonasera! Buonasera! Ricomincia nella notte questa storia troppe volte Mi ha tirato botte colpi bassi mentre vivo Che mi tolgono il respiro e mi danno la certezza Che mi ostilerò a mancarti senza rattrizzare il tiro Quante volte avremmo detto con fermezza che tra noi era finita Da domani ricomincia un'altra vita Tranne poi tornare dove siamo stati Sempre certi di trovarci Siamo sempre stati forti A lasciarci negli abbracci A proteggerci dai sassi A difenderci dagli altri A lasciarci i nostri spazi A toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito Quante volte ci ha deluso e quante volte ci ha Sorriso Come te che mi hai dato il mio giorno più bello nel mondo L'ho vissuto con te Solo tu mi hai donato Un sorriso che nasce anche quando un motivo non c'è E da quando c'è stato Sembra schiudere tutte le porte Sembra schiuderle tutte le volte Che sto con te Non lasciamo che sia il tempo a cancellarci senza un gesto Far la fine dei graffiti abbandonati alle pareti Lentamente sgretolati dalla pioggia e dal calore Fino a quando c'è uno stronzo che passandoli muove Senza avere la certezza di aver dato tutto Prima di mollare Di tagliare corto Di imboccare quella strada senza più rimorso Quando arriverà qualcuno che stava il mio po' A lasciarci negli abbracci A proteggerci dai sassi A difenderci dagli altri A lasciarci i nostri spazi A toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito Quante volte ci ha deluso e quante volte ci ha È un sorriso come te che mi hai dato Il mio giorno più bello nel mondo L'ho vissuto con te È con te che hai iniziato Il mio viaggio più bello nel mondo Io l'ho fatto con te È un sorriso che è nato Sembra schiudere tutte le porte Sembra schiuderle tutte le volte Che sto con te Eravamo solo due perduri amanti Quando l'universo ha ricongiunto i punti Solo in una caldo freddo in un secondo solo Quando finalmente riprendiamo il giro È una sensazione che mi sembra innata Come se con me fossi sempre stata Come se ti avessi sempre conosciuto Ma la meraviglia è che ti ho incontrato E se tu ti mi hai dato I miei giorni più belli nel mondo Li ho vissuti con te Solo tu mi hai donato Un sorriso che nasce anche quando un motivo non c'è Sembra schiudere tutte le porte Sembra schiuderle tutte le volte Che sei con me Sembra schiuderle tutte le volte Che sto con te Bravo Mauro Faccio il video anche Ciao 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 Siete incredibili C'ho la pelle d'oca Abbiamo la pelle d'oca Non eravamo pronti a nulla Non eravamo pronti a nulla sinceramente Anche tu Si vede il capezzolo Simo è tutto sexy Pronti? No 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 Grazie Quante belle gnocche qua Non avanza una qua In questo momento qua sono ai banchetti Si ecco grazie ci sono anche loro comunque ovviamente questo è rivolto a tutta la staff gaci nella sua intierezza da elisa in giù o meglio da trieste in giù pronti ok al mio 3 1 2 3 vai se per caso non è bello adottare da di ranta in giù come è bello innamorarsi io sono pronta e tu tanti auguri a dire verità tanti auguri ad elisa io ci sto come è bello adottare dalla spagna in qua portati a vanno sempre con gioiosità se ti innamori lo sai che si fa farò più un altro ragione che felice sarà no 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 n no no Andi auguri, andi in eternità, andi auguri, ad Elisa in calcità, com'è bello adottare dalla Spagna in qua. Dico tanto, andrò sempre con curiosità, che innamori lo sai che si fa, ad un altro nasone, che venisse in sua mano. Andi auguri, andrò sempre con curiosità, che felice sarà, ad un altro nasone, che felice sarà. Viva Ghiacci! Bravi, Ghiacci! E ora... E ora non andate via, un minuto... E ora non andate via, un minuto... E ora non andate via, un minuto... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che cos'è il Gaci? Grazie a tutti. E' questo. Cioè portate il nostro messaggio alle altre persone, sempre con l'educazione ma con le regole. Sempre regole ragazzi. Tanta, tanta energia, perché quello, l'energia è di stare insieme, di volersi bene, perché nessuno di voi si sarebbe mancontrato. Grazie a tutti. Tu soprattutto. Dici se c'è qualcuno che viene a farmi aria. A Mauro serve qualcuno che faccia aria, per cortesia. Io, te lo faccio io, scusa, sono qua. Ragazzi, grazie mille. Grazie di tutto. Fra poco iniziamo... Certo. Da parte di Davide, per lo stop Gaci. Grazie a tutti. Questo bimbo, che è un po' un bimbo grande ormai. Ragazzi, ora, grazie a voi. Rompete i ranghi, rompete le righe. Ciao. Sì, qua, non dice? Sì, sì, sì. Siamo? Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Siamo. No, via. No, via. Sì, sì, sì. And you will never know I will never show What I feel What I need from you know And you will never know I will never show What I feel What I need from you With every smile comes my reality Irony You won't find out What has been killing me Can't you see me? Can't you see? And you will never know And you will never know I will never show What I feel What I need from you know And you will never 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 know I will never show What I feel What I need from you know And you will never know No, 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 no You will never know You will never know No, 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 no Love me, love me, love me, love me, love me And you will never know You will never know I will never show What I feel What I need from you know No, no, you will never know No, no, you will never know No, no, you will never know To chase it all When she Bringing me in Checking me out Making me glorious Here she comes like a brand new day Belly dancing across the room In the moonlight I watch her sway To her rhythm I'll go as groom with grace Tonight she comes like a brand new day Bringing me in Checking me out Making me glorious Discrizione Un'adorabile Panterona A voi Greyhound È veramente una vacca sacra Con il suo papà è una cosa mostruosa Stavolta sto registrando A voi Qui Con il suo papà è una cosa mostruosa Come il suo papà è una cosa mostruosa Meno canoreggiano, bella come il sole, lucino, numero 768, Wonder, Gabriele, bravo, una bellissima coppia, bravo, bravo, mai fermarsi davanti a niente, mai, vince la categoria Villa Arzilla, sperando di vedervi tutti il prossimo anno qua, con un anno in più, sì infatti con un anno in più, ma sempre nelle stesse condizioni, 490 Maggie, bravo, Silvia, Lady di Ferro, un ringraziamento enorme a Silvia, tutta la sua famiglia, che ha dato la possibilità di prendere Maggie a 12 anni e di non essersi spaventata per la sua età, se non sbaglio Maggie è veramente divina, grazie, a tutti, grazie a tutti, Villa Arzilla vi aspetto il prossimo anno, mi raccomando, fate! Buon anno in più? Bravo sì! Eccoci, poi non lo metto mica, ho registrato un vento in inglese, non l'erano accesa! Diversamente Levrieri vince 791, Sorc, età 7, Anna Chiara, Pli, piccolo, largo, italiano. Anna Chiara! Il canale lo tengo, io la ti da quello. Andiamo, andiamo, dimmi dove siete. Noi velocizziamo, ragazzi, perché vediamo quel nero dietro le spalle che ci fa un po' paura. Se dovesse piove, piove, proprietaria Virginia e Ginevra, la bontà fatta a cane. A voi musa. La musa è un pochino timida. Galgo! E' timida qua, diciamo, perché a casa è un'altra cosa. Ecco, è un protagonista. Erin è una grey cucciolona, vedete, Erin ha avuto un problema, una zampa, però il suo proprietario le ha dato una possibilità. La mamma ha chiesto per il prossimo anno un recinto. Non per cazzo. Whitey è la tocca, eh, la sua Frida. Amore a prima vista, mi stanno dicendo, eh, i suoi genitori. Prendete su e andate via. Ve l'ho dito proprio sinceramente. Allacciate bene i guinzali e i collari, eh. I ragazzi dello staff che cominci l'altro, due, sei, Joshi, tre anni, proprietario Tommaso, vivace e affettuoso. Galgo! E' il culo secco! Mamma no! E' il culo secco! Ma cos'è? Ma uno? E no perché? Corria! Che schifo! Corria! E' il culo secco! Oh scusami Non ho mai capito No lasciarle Perché sono dovuto fare un pezzino Non ci sto a vedere Oh In fondo c'è un culone Rispettando Delle foto di quei bellissimi culettini Guarda che spettacolo Hai visto il culettone Della Aspetta che lo vado in quadra Non c'è un culettone Antonione mi devi tirare giù Quella struttura Lì C'è un culo di corsa Quattrocento quattro Norma Jane Tre anni Proprietaria Daniela Il cane Panda Culo secco Culo secco Culo In Julio città però che in porta si tiene tremendo a me favori me neate chica tiene tremendo a me favori me neate chica Gianco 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 Bolici Ivy età 4 anni Progettaria Gabriella l'allegria fatta cane Ivy è stata una vita in canile a voi ma è una Ivy una delle più belle paraboliche è una patata complimenti bravo i parabolici sono belli tutti noi puntiamo su ipodequa sorge il sole dall'oriente sopra tanta tanta gente che ci sono molto più belle l'oriente per la mia vita in canile la mia vita in canile è una patata Grazie a tutti.